Azzame, che combinazione? Precisamente non andiamo proprio a vincere una liga che andiamo. Voi ci parrei! Si. No! Veramente, tu fuggiare, se io sono della provincia di... Beh, io lavoro, lavoro stupinissimo, ma sono fuggiare, di orta nuova, capo! Fuggiare, di orta nuova, ma ce la faccio addosso, perché in tutto il deserto ne abbiamo lasciato anche un reddito cristiano, uguale, uguale, vanno dalla stessa terra, dalla stessa regione. Ehi! Ce la faccio addosso, beh! Te la giura! Veramente! Ehi! Che io da in un certo modo, scopriaca faccio, dove ho incontrarvi in tutto il deserto, sto contento, mannaggia la miseria, ma lo diciamo, ma ce la faccio addosso, non pensa alla sabbia. No, parliamo la nostra lingua.